E' stato uno dei primi boss di Camorra sottoposto al 41 bis, il carcere duro nel 1992 e anche uno dei primi capoclan ad allearsi con il boss Carmine Alfieri nel cartello della nuova famiglia per contrapporsi a Raffaele Cutolo e alla sua nuova Camorra organizzata. Luigi Vollero, 83 anni, fondatore dell'omonima cosca egemone a Portici, più conosciuto come Ocaliffo, soprannome legato ai suoi 27 figli nati da una decina di relazioni diverse, e morto la scorsa notte nel carcere di opera a Milano per un malore. Scontava due condanni all'ergastolo per l'omicidio di Giuseppe Mutillo prima e di Carlo Lardone poi, entrambi i suoi affiliati. Del resto il clan Vollero, oltre che nella guerra sanguinosa degli anni Ottanta contro Cutolo, è stato impegnato soprattutto in faide interne, una delle quali tra il 1977 e il 1997 con 20 morti in agguati vari e poi tra il 2001 e il 2003 nel contrasto armato contro i Cozzolino. La cosca dopo l'arresto del boss negli anni 90 e le condanne è stata retta dai figli Pietro Giuseppe e Raffaele, finiti poi nella maxi ordinanza eseguita con un blitz nel 2009 nel quale fu impegnato anche l'esercito.